Learn Italian language, imparare la lingua italiana. Verbo fare, to do, to make. Io faccio, I do. Tu fai, you do. Egli fa, he does. Noi facciamo, we do. Voi fate, you do. Essi fanno, they do. Che cosa fai? What do you do? Faccio il contabile. I am an accountant. Che cosa fai? What's your major? Faccio architettura. I am studying in architecture. Espressioni idiomatiche usando verbo fare. Idiomatic expressions used with fare. Fare una domanda. To ask a question. Fare un viaggio. To make a trip. Fare un bagno. To take a bath. Fare una passeggiata. To take a walk. Fare attenzione. To pay attention. Fare un piacere. To do a favor. Fare una conferenza. To give a lecture. Fare una professione. Fare. To be a profession. Fare. To study. Fare. Fare.